Mirabili effetti dell'amore verso Dio Ti benedico, oh Padre Celeste, Padre del mio Signore Gesù Cristo, perché Ti sei degnato di ricordarti della mia miseria. Ti ringrazio, oh Padre delle misericordie, Dio di ogni consolazione, che con il Tuo conforto talora mi ritempri quantunque io ne sia totalmente indegno. In ogni momento Ti benedico e do gloria a Te, con l'Onigenito Tuo Figlio e con lo Spirito Santo Paraclito per tutti i secoli. Oh mio Signore, che Sei santo e mi ami, come esulteranno tutte le mie viscere quando verrai nel mio cuore. In Te è la mia gloria, la gioia del mio cuore, la mia speranza e il mio rifugio nel giorno della tribolazione. Poiché però il mio amore per Te è ancora fiacco e deboli sono le mie forze, ho bisogno del Tuo aiuto e del Tuo conforto. Vieni a me dunque il più spesso e istruiscimi nella via della santità. Liberami dalle passioni malvagie e risana il mio cuore da tutti gli affetti sregolati, cosicché, interiormente risanato e del tutto purificato, io diventi pronto nell'amarti, forte nel patire, fermo nel perseverare. Grande cosa è l'amore, un bene grande veramente, un bene che solo rende leggera ogni cosa pesante e sopporta tranquillamente ogni cosa difficile, porta il peso senza fatica e rende dolce e gustosa ogni cosa amara. Il nobile amore di Gesù spinge ad operare grandi cose e suscita desideri di sempre maggiore perfezione. L'amore aspira a salire in alto senza essere trattenuto d'alcunché di terreno. Esige di essere libero e staccato da ogni affetto umano, cosicché non abbia ostacoli a scrutare nell'intimo, non subisca impacci per interessi temporali, non sia sopraffatto da alcuna difficoltà. Niente è più dolce dell'amore, niente è più forte, più alto o più grande. Niente, né in cielo, né in terra, è più colmo di gioia, più completo o più buono. Perché l'amore nasce da Dio e soltanto in Dio, al di sopra di tutte le cose create, può trovare riposo. Chi ama vola, corre lietamente, è libero e non trattenuto da nulla. Da ogni cosa per il tutto e ha il tutto in ogni cosa, perché trova la sua pace in quell'uno supremo dal quale discende e proviene tutto ciò che è buono. non guarda a ciò che gli viene donato, ma al di là dei doni guarda a colui che dona. Spesso l'amore non conosce misura in un fervore che oltrepassa ogni confine. L'amore non sente gravezza, non tiene conto della fatica, anela più di quanto non possa raggiungere, non aduce a scusa la sua insufficienza, perché ritiene che ogni cosa gli sia possibile e facile. Colui che ama può fare ogni cosa e molte cose compie e manda ad effetto, mentre colui che non ama viene meno e cade. L'amore è vigila, anche nel sonno non si abbandona, affaticato non è prostrato, legato non si lascia costringere, atterrito non si turba e rompe verso l'alto e procede sicuro come fiamma viva, come fiaccola ardente. Questo mio grido l'intende appieno colui che possiede amore. Un grande grido agli orecchi di Dio è lo slancio stesso ardente dell'anima che esclama Dio mio, mio amore, tu sei interamente mio ed io sono interamente tua. Accrescimi nell'amore, affinché io impari a gustare nell'intimo quanto l'amore è soave, impari a sciogliermi nell'amore e ad immergermi in esso. Che io sia tutto preso dall'amore, che mi elevi sopra me stesso in estasi appassionata, che io canti il canto dell'amore e che mi innalzi con te, o mio diletto, venga meno nell'odarti l'anima mia nella gioia dell'amore. Che io ti ami più che me stesso e me stesso soltanto per te, che in te io ami tutti coloro che ti amano veramente, come comanda la legge dell'amore, luce che da te proviene. L'amore è sollecito, sincero e devoto, lieto e sereno, forte e paziente, fedele e prudente, longanime, virile e sempre dimentico di sé, che se uno cerca a se stesso esce fuori dall'amore. L'amore è attento, umile e sicuro, non fiacco, non leggero, né intento a cose vuote, sobrio, casto, costante, quieto e vigilante nei sensi. L'amore è sottomesso, basso e disprezzato ai suoi propri occhi, devoto e grato a Dio. in Dio confida e spera sempre, anche quando non lo sente vicino, perché non si vive nell'amore senza dolore. Colui che non è pronto a soffrire ogni cosa e ad ubbidire al suo diletto, non è degno di essere chiamato uomo d'amore. questi deve abbracciare con slancio tutte le avversità e le amarezze per il suo diletto, senza da ciò deflettere, qualsiasi evenienza si frapponga. grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.